Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme a Dinicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dinicri.com. La TechFind si occupa di distribuzione industriale e consulenza tecnica specialistica nei settori chimico e petrolchimico, impianti di produzione energia, impianti alimentari, acquedottistica e depurazione. Nella TechFind troverete un partner esperto e un broker industriale competitivo ed affidabile. La TechFind potrà esservi utile nell'approvvigionamento di filtri, pompe, strumentazione industriale, valvole e in generale di qualsiasi apparecchiatura industriale. TechFind. You search for tech we find. Buonasera a tutti, bentornati in diretta, nuovo appuntamento con l'ormai consueto contenitore sportivo domenicale per andare a scoprire cos'è successo nello sport sardo in questo fine settimana importante tra Serie C, Serie D, basket, insomma, chi più ne ha più ne metta. È stato, prima di andare a vedere come al solito grafiche, risultati e tutto, è stato un weekend positivo sostanzialmente per le squadre sarde. In Serie C 2 pareggi, anche se comunque con qualche rimpianto per Torres e Olbia, 1-1, risultato identico per di Roberto Chiuzzi. I primi che hanno pareggiato al Vannissanna, quindi in casa contro l'area canatese, si sono fatti raggiungere praticamente sul filo di lana grazie all'autogol di Liviero, insomma un'azione che andremo a vedere e rivedere, mentre l'Olbia ha pareggiato un punto con Iena all'Artemio Franchi, un campo, un ambiente che insomma fino a qualche anno fa ha vissuto anche i fasti della Serie A. Un gol subito dopo soli 40 secondi per via dell'ex Cagliari Paloschi, il pareggio di Brignani, però insomma l'ennesima gara sostanzialmente dominata dai ragazzi di Occhiuzzi, che però non ha portato i 3 punti. In Serie D invece vittoria pesante per l'Arzachena, 1-0, un'altra vittoria di misura contro il Real Monterotondo Scalo, una vittoria importante per la zona playoff. Bella vittoria anche nel derby tra pericolanti dell'Atletico Curi, 3-0 contro la Costa Orientale Sarda, e anche un buon 1-1 contro la terza forza del torneo, ovvero la Palmese, per l'Ilva Maddalena di Aldo Gardini. Si sta giocando, insomma, è iniziata da pochissimi secondi la sfida del Palazzo Radimini tra la Dinamo Sassari e la VL Pesaro. Ha vinto poco fa, insomma, di poco fa il risultato finale delle Dinamo Woman di Antonello Restivo contro Moncalieri, una bella vittoria 65-79 per le ragazze appunto di Restivo. Ma come sempre andiamo a vedere quello che è successo prima di andare a vedere le grafiche. Saluto il mio compagno di viaggio di oggi, ovvero Matteo Cardia. Ciao Matteo. Ciao, buonasera a tutti. Che hai seguito ieri la sfida della Torres, ma oggi hai seguito anche l'Esperia Cagliari, come non abbiamo detto, l'Esperia di Federico Manca, che ha vinto contro la capolista Grottaferrata in Serie C Gold. Andremo a sentire nel finale di trasmissione anche le parole del coach cagliaritano. Insomma, con te parleremo di Torres e poi, come sempre, ampio spazio al basket. Ma iniziamo, grazie al nostro Marcello Mura in regia, con la Serie C, come al solito con la grafica, col cartello dei risultati dell'ultimo turno che si è giocato ieri, sabato. Iniziamo ovviamente dai risultati delle due squadre sarde, ovvero l'1-1 di Torres Canatese e di Siena contro Olbia, poi la vittoria dell'Alessandria fuori casa in casa della Carrarese per 0-1, 0-0 con grandi polemiche tra Virtus Entella e Gubbio, 1-2, vittoria importantissima di Limolese contro il Reggiana, che va a vincere. Insomma, questo non è un risultato che ci si aspettava ampiamente alla vigilia, per 0-3 contro il San Donato Tavarnelle, 1-1 nel derby marchigiano tra Ancona e Vis Pesaro. Stesso risultato tra Fermana e Montevarchi, vittoria pesante del Cesena in casa del Pontedera di Max Canzi per 3-0, chiude l'1-1 tra Rimini e Lucchese. Questa la classifica del girone B di Serie C. Comanda, insomma non è una notizia oramai, la Reggiana con 55 punti, 7 di vantaggio sul Cesena, 46 punti per la Virtus Entella, 42 per l'Ancona, 40 per il Gubbio, 38 per il Siena, 37 Pontedera, 35 Fiorenzuola, 34 Lucchese, 33 per Carrarese e Rimini, 29 per la Fermana, 28
Per la Torres 25 Recanatese, 24 Alessandria, 23 Vispezia, Alessandro Nato, Tavarnelle, 20 per l'Olbia di Roberto Occhiuzzi, 19 per l'Imolese e 18 per l'Aquila Montevacchi, che con la vittoria appunto di ieri dell'Imolese è il nuovo fanalino di coda del girone B. Matte, prima di andare a parlare di Torres con te e di sentire anche il commento che ci ha lasciato il nostro Roberto Pinna, che oggi è inviato al Palace Radimini, ma non ha voluto mancare comunque con l'appuntamento domenicale, andiamoci a godere le emozioni, insomma, del Vanissana 1-1 tra Torres e Recanatese. Ecco Matteo, abbiamo visto insomma le emozioni principali di questa Torres Recanatese 1-1, tanti rimpianti per la squadra di Stefano Sottili, che andremo a sentire insomma quasi nella sua interezza delle dichiarazioni rilasciate ieri nel post partita. Insomma, è evidente che questo pasticciaccio brutto, mi verrebbe da dire, per utilizzare una citazione quasi cinematografica, insomma, che ha portato poi all'autogol di Liviero, di fatto ha rovinato quella che era stata una gara fondamentalmente condotta in porto quasi fino alla fine dai rossoblù. Lascia tanto amaro in bocca. In 10 secondi, insomma, la tua impressione prima di andare a sentire poi il commento invece di Roberto Pini. Sì, è stata una partita dai due volti, nel senso che la Torres vista nel primo tempo è stata una Torres aggressiva, sempre pronta, sia in fase di non possesso che in fase di possesso. Non solo il gol di Diakité, anche 2 gol annullati, e poi nel secondo tempo invece una squadra che ha cambiato volto, gli è venuto il braccino, come ha sottolineato anche Roberto Pina nella ripresa di oggi, ma l'ha sottolineato anche mister Sottili al termine della gara e poi alla fine. Questo episodio che ha deciso la partita in senso, si può dire, negativo per una Torres che non vince in casa da tanto tempo, sia dalla gara contro il Montevarchi di un paio di mesi fa, se non mi sbaglio. Sì, insomma, un ritorno alla vittoria che non c'è stato, anche se poi insomma questa sembrava la partita ideale per poter celebrare, tra l'altro, la terza vittoria su 4 partite da quando è arrivato Stefano Sottili. Invece è arrivato un pareggio. Ma andiamo a sentire il commento del nostro Roberto Pinna, registrato direttamente nella pancia del Palace Radimini poco prima che iniziasse la partita. Quindi andiamo.
Ciao Francesco e ben ritrovati a tutti gli amici di 131 e Teleregione che stanno guardando il solito approfondimento della domenica. Siamo nella pancia del Pala Serra di Mini, nella sala stampa della Dinamo Sassari, dove vi stiamo raccontando le emozioni della sfida dei ragazzi di Piero Buchi contro Pesaro, partita importante per la Dinamo Sassari che cerca di tirarsi su dopo un momento molto altalenante in campionato contro la quarta forza appunto del campionato. Però so che tu sei curioso e mi vuoi chiedere non tanto della Dinamo, perché quello i nostri utenti, lettori, appassionati di Sportsardo lo leggeranno sul nostro sito più tardi, ma della partita dell'1-1 andato in scena ieri appunto al Vanni Sanna tra la Torres e la Recanatese, un pareggio che sa di beffa per la squadra di Sottili, che ha fatto forse il miglior primo tempo, se non il migliore, uno dei migliori in assoluto della stagione, considerando anche il periodo con Greco in panchina. È andata in vantaggio con il solito Diakité, ormai fondamentale davvero per le sorti di questa squadra, sorti salvezza al momento per i rossoblù. Poi però ha sprecato con una ripresa davvero senza un reale motivo. Ha giocato con il braccino, ha giocato con paura, non è riuscita ad attaccare in maniera costante anche nel secondo tempo, e alla fine la Recanatese ha attaccato, ha preso spazio a livello territoriale, e la Torres è mancata negli ultimissimi minuti, errore di Riccardo Pina e Liviero. Per anticipare l'avversario si è fatto autogol, 1-1 che pesa, che brucia, guardando le risultati le altre, perché la Torres è vero che resta a più 5 ipotetica sulla Vis Pesaro, però è anche vero che è proprio la Vis Pesaro il prossimo avversario dei rossoblù, che possono mettere in piena difficoltà per la corsa salvezza, per la corsa contro le squadre che stanno cercando di uscire dalla zona play-out, i rossoblù di Sottili, che per la prima volta da quando è a Sassari è stato anche criticato dalla piazza per la gestione dei cambi e la gestione tattica della ripresa, con il 3-5-2 che non è piaciuto ai tifosi, ha abbassato un po' troppo la squadra, e poi con la scelta di tenere per 90 minuti in panchina Ruocco, a cui è stato preferito nel secondo tempo Saporiti, ne acquista appunto dei rossoblù, che è entrato e ha giocato per la prima volta non uno spezzone di gara piccolino come gli era successo in precedenza, ma addirittura tutto un tempo. Torres che si è rinforzata nel mercato perché è arrivato Urso dalla Fidelisandria, un acquisto che sicuramente puntellerà un reparto dove sono tante assenze, da quella di Campagna per infortuni a quella di Samuele Pina, al momento un pochino più ai margini, con il mercato che nelle ultime sue giornate potrebbe regalare anche delle sorprese. Nel frattempo però c'è da pensare al campo. Il campo dice che questa Torres è una squadra che ha un'anima anche bella, una manovra fluida, quella vista nel primo tempo, però ha ancora dei fantasmi da togliere dalla propria testa, che sono soprattutto relativi al problema del cinismo, della cattiveria, del saper chiudere con malizia le gare in maniera importante, senza trascinarle verso il finale. Riuscirci già dalla prossima contro la Vis Pesaro e poi alla prossima ancora in casa contro la Lucchese sarà fondamentale. Ecco, ti lascio con questo tema. La Torres non vince in casa dal 5 novembre, ha segnato dopo oltre 500 minuti contro la Recanatese il primo gol al Vanni Sanna, non segnava dal 2-1 all'Aquila Montevarchi, appunto di inizio novembre. Rifare punti in casa e farli soprattutto pesanti, quelli da 3 punti, sarà importantissimo per questa squadra. Insomma, grazie ancora per averci ascoltato, grazie ancora per essere in compagnia del buon Francesco Aresu, come sempre con la domenica di 131 e Teleregione. Poi per la Dinamo ci rivediamo sul sito. Ciao ragazzi. Ecco, insomma, abbiamo sentito le parole di Roberto Pina. Caro Matteo Cardia, no, il tema che ha toccato Roberto nel finale, no? Questa vittoria che manca dal 5 novembre, questo gol che mancava dalla stessa data, questo Vanni Sanna che continua a non trasformarsi in fortino per la squadra di Sud. Insomma, però effettivamente ieri sembrava praticamente fatto tutto. Ci sono state alcune scelte che poi non hanno convinto e che probabilmente poi hanno portato anche a questo pasticcio nel finale, no? Sì, insomma, perché come diceva anche Roberto, come ho provato a dire anche all'inizio, probabilmente nel secondo tempo è stato sbagliato un po' l'atteggiamento, c'è stata un po' di paura probabilmente di portarla a casa, di vincere, di cambiare definitivamente verso in un certo senso alla stagione. Si è abbassata tanto la Torres con i 3 cambi, con il cambio di modulo, con Riccardo Pinna in campo insieme a D'Ametto e Antonelli, e lì poi è mancato
è mancato qualcosa, perché la Torres si è rivista in avanti solo nel momento in cui la Recanatese ha trovato il vantaggio, e Gigi Scotto al rientro dopo tanto tempo, questo va assolutamente rimarcato, è andato vicino anche al gol, però è stato troppo poco, insomma, come si è sentito nelle parole poi sia di Diakité che di Gianola nel post partita, alla Torres manca la capacità in questo momento di chiudere le gare, e questo in chiave salvezza può diventare un problema per una squadra che comunque negli ultime giornate ha fatto capire di avere comunque delle potenzialità. Andiamo a sentire le parole di Stefano Sottili in sala stampa. Abbiamo realizzato 2 estratti video, sentiamo il primo, lo commentiamo al volo, poi andiamo a sentire anche il secondo. Iniziamo dal primo. Impresa purtroppo braccino corto, non siamo stati in grado assolutamente di ripetere i primi 45 minuti di gioco, e attenzione che l'analisi l'avrei fatta anche se avessimo portato in fondo il risultato, sarebbe stata la stessa. Diventa quasi inspiegabile capire il perché di un'involuzione del genere, quando la squadra, credo, almeno sotto la mia gestione, era riuscita a fare comunque un'altra frazione in crescita. Avevamo avuto già dei segnali positivi a Imola, proprio come riuscire ad avere una manovra più fluida, a venire fuori dall'esterno. L'avevamo fatto bene, con continuità nella prima frazione. Secondo tempo siamo stati solo ed esclusivamente a aspettare che cosa faceva la Recanatese, e noi dobbiamo essere in grado di determinare nella partita, perché la squadra lo può fare. È chiaro che dipende anche dal valore dell'avversario, è chiaro che ci sono avversari che hanno valori tecnici, fisici diversi, ma con avversari di pari valore come poteva essere oggi la Recanatese, la squadra secondo me doveva riuscire a fare una seconda frazione di gioco, aveva la possibilità di poter fare una seconda frazione di gioco da falsariga della prima, e ciò purtroppo non è successo, e alla fine abbiamo pagato anche le conseguenze, pur non rischiando tantissimo, perché poi la squadra alla fine non ha rischiato tantissimo, ma è anche vero che non abbiamo mai creato i presupposti nella seconda frazione per poter chiudere la partita. Un'analisi lucida quella di Sottili, caro Matteo. Tra l'altro questo tema dei regali che tornano un po' sembra il leitmotiv delle squadre sarde professionistiche, cioè a partire dal Cagliari in Serie B fino alla Torres e all'Olbia, soprattutto ne parleremo a breve, perché insomma effettivamente questi 2 punti insomma lasciati per strada contro un avversario assolutamente alla portata, come ha detto lo stesso Sottili, insomma sono davvero un peccato per quello che aveva prodotto la squadra, soprattutto nel primo tempo. Nel secondo tempo, diciamo prima, qualche scena un po' così, adesso sentiremo anche Sottili insomma, che giustifica un po' quelle che sono state le scelte nella ripresa, però sicuramente Matteo contro la Recanatese in casa, insomma, non puoi poi alla fine davvero concedere quel regalo nel finale che poi ha portato all'1-1, perché poi rischi di pentirtene. Sì, assolutamente. Rischi che poi davvero, anche per come è strutturato il calendario della Torres, che verso la fine del campionato avrà dei match veramente difficili, di lasciare indietro delle partite, dei punti che potrebbero diventare pesanti. In questo senso diventerà ancora più importante il match con la Vispesaro di martedì, insomma un'altra partita dove la Torres dovrà cercare di non fare questi stessi errori che, come dicevi tu, Francesco, insomma, caratterizzano un po' tutte le squadre, perché anche l'Olbia nello stesso girone ha lasciato tanti punti per strada, più tardi ne parlerai, appunto come hai precedentemente detto, e questo è qualcosa che deve cambiare per far sì che l'obiettivo salvezza possa essere raggiunto da entrambe. Sentiamo la seconda parte del video di Stefano Sottili, della conferenza stampa di Stefano Sottili. No, eravamo già abbastanza bassi, no, non sono d'accordo, eravamo già abbastanza bassi prima, quando comunque eravamo a 4. Volevo dare un po' più di sicurezza anche nella gestione nella palla da dietro alla linea difensiva, perché non arrivavano con una manovra organizzata, ci arrivavano con queste palle giocate nello spazio in verticale fra
difensori centrali terzini, e volevo dare un pochettino di conforto con una presenza in più lì in quella zona e rinforzare lì in mezzo al campo, lasciare solo esclusivamente qualche palla sugli esterni. Fondamentalmente quando siamo passati a 5 non è che i nostri avversari abbiano creato chissà cosa, poi abbiamo preso un gol un po' valore dove eravamo comunque in vantaggio e dove è stata una situazione un po' particolare, ecco. Sì, una curiosità, mister, punti per Francesco Roma, perché era una questione più fisica, cioè per preservare il giocatore, o tecnica? No, è stata solo esclusivamente dettata dall'evolversi, dall'evoluzione della partita. Assolutamente il ragazzo sta bene ed è a disposizione. Avrei potuto buttarlo dentro, ho preferito fare altre valutazioni, ma no, è solo esclusivamente scelta mia, non c'è nessun altro motivo. In chiusura è stato ufficializzato durante il match un rinforzo per il centrocampo, Urso, che arriva dalla Fidelisandria. Le chiedo, la Torre si è posto così, vi guarderete, ha chiesto alla società di guardarsi un pochino intorno agli ultimi giorni di mercato? Ma intanto arriva Urso a darci una mano in mezzo al campo, vediamo se ci sarà la possibilità di mettere qualche altro tassello dentro, ma la priorità era quella, quindi ora è arrivato e vediamo se poi dopo capiterà l'occasione. Non credo che la proprietà si tiri indietro. Ecco, è arrivato Urso, Matte, per il centrocampo, un giocatore appunto che arriva dal girone C, dalla Fidelisandria, va di fatto a tappare un po' la falla che si era formata nel reparto nevralgico. Vedremo insomma anche quale sarà poi effettivamente l'utilizzo che ne farà Sottili. Per chiudere il discorso Torres, ricordando che domenica prossima ci sarà la sfida contro la Vispesaro, insomma mercato che chiude tra 2 giorni. Probabilmente si cerca un'altra punta, magari giovane, magari di fisico, per completare il reparto offensivo dopo le partenze di Sorgente e Luppi. Vedremo, perché effettivamente insomma manca forse qualcosina a livello proprio numerico nel reparto offensivo per quanto riguarda il ruolo del pivot, passami questo termine un po' cestistico. Salutiamo anche Gianmario Piras che dice: questo braccino me lo sto anche sognando, insomma per la Torres. Matte, ci vediamo dopo, ci ritroviamo in chiusura di trasmissione tra circa una ventina di minuti per parlare di basket. Chiudiamo il discorso Serie C ovviamente parlando dell'Olbia, parlando di questo 1-1 di Siena. Iniziamo come sempre dagli highlights della sfida dell'Artemio Franchi.
Ecco, abbiamo rivisto le principali emozioni di Siena-Olbia, una partita che è iniziata malissimo per i bianchi di Roberto Piuzzi con questo ennesimo regalo concesso all'avversario. Alberto Paloschi, l'ex attaccante del Cagliari, tra le altre squadre della sua carriera, insomma, non si è fatto pregare per superare subito Alex Esposito, portiere dei galluresi. Questo regalo, questo gol subito poteva effettivamente far pensare magari a una gara dimessa, poi è molto in salita per i bianchi. In realtà, insomma, fin dalla palla al centro successiva, insomma, da quando è ripartito il gioco, l'Olbia ha iniziato a macinare il gioco, quasi come se non avesse preso gol, andando vicina più volte al gol. Questo, per esempio, insomma, il destro del solito ragazzo che Manni, ottimo prospetto, visto l'anno scorso tra l'altro in Serie D, nel girone delle Sarde contro la Visartena, ha bloccato. Questo è l'occasione per Nicola Nanni, un po' come quella di Pesa, insomma, l'attaccante sammarinese non è riuscito a trovare il gol. Poi è quest'altro sviluppo dell'azione che porta al tiro da fuori di Roberto Bianco, che lambisce il palo, insomma, a dimostrazione davvero della buona prestazione dei bianchi di Occhiuzzi. Però, al di là di quello che poi è stato il pareggio, cioè l'1-1 di Brignani poco prima dell'ora di gioco, anche questa gara si iscrive, insomma, alla lista delle tantissime occasioni perse in casa Olbia, perché effettivamente, insomma, l'avevo scritto oggi nella nostra ripresa del giorno dopo, se si vanno anche solamente a guardare le ultime 3 partite, cioè quelle, le 2 trasferte di Pesaro e Siena, e quella interna, la gara interna contro il Rimini, l'Olbia ha raccolto 2 punti, ma ne ha lasciato per strada 7, non soltanto dal punto di vista numerico, ma effettivamente ne ha lasciati per strada in maniera davvero preoccupante, perché erano 3 partite dominate, quella di Pesaro e quella di Siena. Davvero l'Olbia ha messo in gioco una grandissima prestazione. Contro il Rimini, magari dal punto di vista del gioco, è stata una partita meno brillante, ma molto solida lo stesso, e anche in quel caso il gol del Rimini è arrivato su un errore individuale. Ecco, in questo momento sono tanti, sono troppi gli errori individuali che stanno costando punti preziosissimi alla squadra di Roberto Piuzzi, che ieri nel post partita si è detto moderatamente ottimista. Comunque, insomma, dalla sua analisi emerge il bicchiere mezzo pieno invece che mezzo vuoto. Andiamo a sentire nella sala stampa dell'Ateneo Franchi. No, io quello che ci tengo a dire è che è un percorso dove non posso che essere orgoglioso dei ragazzi. Noi sapevamo che quando sono arrivato qua bisognava creare una mentalità un po' diversa, in un percorso già ottimo fatto negli anni precedenti. Cambiare qualcosina in mentalità non era facile inculcarla subito. Una volta che è entrato nell'animo dei ragazzi, credono in quello che facciamo e lo portano avanti. Quindi vedere in campo ciò che proviamo, ritroviamo, per me è motivo di orgoglio della strada per portare a termine quello che oggi noi vogliamo, una salvezza, perché lo meritano i ragazzi, lo merita la società, lo meritano i nostri ultra che fanno chilometri, prendono la nave il giorno, hanno un animo e sono fantastici. Lo merita una società perché ha progetti, ha programma. Oggi nel calcio le società che programmano vanno premiate, e quindi io sono orgoglioso di far parte di questo gruppo e lotto con i denti. Se a volte in panchina c'è qualche situazione, la gestisco in un modo un po' focoso, fa parte anche di un allenatore, quindi abbiamo gli occhi addosso, bisogna dare un'immagine giusta, però è un modo per l'educazione lo faccio. Sappiamo che concediamo un po' di profondità, la copriamo bene, è un po' dubbio il gol, un po' dubbio, non so se è al limite, però non posso nascondermi dietro un errore. Gli arbitri e i guardalini sbagliano, noi sbagliamo tutti, io sbaglio molto di più di loro, quindi. E quello Chiusi che dice non voglio nascondermi dietro l'errore dell'arbitro eventuale, insomma, noi sbagliamo molto di più, io sbaglio molto più di loro. Anche in questo caso un'analisi onesta da parte del tecnico dell'Olbia, che però sa, e andiamo a vedere già la grafica del prossimo turno di Serie C, sa bene, insomma, l'allenatore calabrese, che la gara interna del Nespoli contro la Fermana, contro una delle squadre che forse sta dimostrando molto di più rispetto a quello che ci si poteva attendere, visto che come la Torres è stata ripescata, insomma, ad agosto, davvero, insomma, sta giocando davvero bene la squadra dell'ex, tra l'altro, Manuel Giandonato. Quindi, insomma, domenica Olbia Fermana, vis Pesaro Torres, lo dicevamo prima, quindi uno scontro Sardegna-Marche, una delle tante
dei tanti incroci del girone B, poi andando ancora avanti Montevarchi Ancona, Imolese Virtus Entella, Gubbio Carrarese, Alessandria Rimini, Recanatese Cesena, Reggiana Fiorenzuola, Siena Pontedera, un gran bel derby questo. Per il nostro amico Max Canzi chiude l'altro derby e San Donato. Cambiamo argomento, prima di scendere il solito gradino che ci porta dalla Serie C alla Serie D, andiamo al volo, insomma, aggiornamento flash sul risultato della Dinamo Sassari di Piero Bucchi, che in questo momento all'inizio secondo quarto sta vincendo per 32-21 contro la VL Pesaro, insomma 11 punti in questo momento di vantaggio per la squadra di Piero Bucchi. Speriamo, insomma, ovviamente, che questo sia l'andamento totale, insomma, della globale del match dei bianco-blu. Dicevamo, andiamo a parlare del Serie D, approfittiamo anche per salutare, insomma, tutti coloro che ci stanno seguendo in TV al canale 88 del Digitale Terrestre su Teleregione Live, quelli che ci stanno ascoltando in radio, anche su Radio Calaritana, oltre ovviamente, insomma, i tanti followers sullo streaming tra 131 Diretta Sport e utg.net. Classifica del girone G della Serie D, pardon per il lapsus, che si è aperta ieri con la vittoria appunto nel derby salvezza tra Atletico Uri e COS, questo bel 3-0 della squadra di Massimiliano Pava, 1-0 la vittoria preziosa anche della Nappi contro il Real Monterotondo Scalo, 1-1 altrettanto prezioso dell'Ilva Maddalena contro la Palmese, poi 1-1 anche tra Angri e Paganese, 2-2 tra Casertana e Cassino, 3-3 tra Pomezia e Tivoli, 2-4 tra Portici e Nola, 0-1 tra preziosa e importante della figlia di Marco Mariotti contro il Sorrento vice capolista, stesso risultato per 0-1 anche la vittoria della Lupa Frascati nel derby laziale contro la Visartena. Questa è la classifica invece del girone G, comanda con 44 punti la Paganese, sempre più 4 rispetto al Sorrento, che oggi non ha approfittato del mezzo passo falso della capolista, 36 punti per la Palmese, 34 per la Lupa Frascati, 32 per il Cassino e 31 per l'Arzachena di Nappi, che si riporta così a un punto dalla zona playoff grazie alle 2 vittorie consecutive. Insieme, insomma, condivide i 31 punti con Casertana e Real Monterotondo Scalo, 26 punti per l'Aprilia, 25 per l'Ilva Maddalena, 24 per la Visartena, 23 per questo quartetto di squadre dove ci sono anche l'Atletico Uri e Costa Orientale Sarda insieme ad Angri e Tivoli, 22 punti per Portici e Pomezia, 19 punti per il Nola, ultimo in classifica. Quindi apriamo parlando dell'Arzachena, quest'1-0 importantissimo e preziosissimo al termine di una partita non spettacolare, ma insomma il famoso cortomuso che da un certo punto di vista è di moda grazie a Massimiliano Allegri. Evidentemente anche Marco Nappi nelle ultime 2 partite sta utilizzando questa tattica. 1-0 domenica scorsa contro il Cassino in trasferta, 1-0 oggi in casa contro il Real Monterotondo Scalo. 2 vittorie preziose in ottica playoff contro 2 di fatto dirette concorrenti per quella zona, ed effettivamente insomma il gol anche arrivato con il nuovo acquisto Lica, ex Sampdoria Primavera 2004, uno degli innesti del mercato di gennaio. Brutte notizie, si è fatto male di nuovo Nino Pinna, che era rientrato oggi dopo qualche partita di stop. Speriamo che non sia nulla di grave. Ovviamente andiamo allora a sentire le parole di Marco Nappi nel post partita dopo questa vittoria importantissima contro il Real Monterotondo Scalo. È stata una partita bella da vedere, bella combattuta. Complimenti al Monterotondo, che è una squadra che è cresciuta tantissimo, ha dei giocatori importanti. Oggi abbiamo fatto la partita che dovevamo fare con attenzione. La cosa bella è che non abbiamo subito gol, ci siamo mosso molto bene sia in difesa e a metà campo, e poi siamo riusciti a scatenare Antonio Loi, perché è un giocatore con grandissime qualità. Abbiamo fatto un gol stupendo, bellissimo, e abbiamo portato a casa una partita che abbiamo meritato poi alla fine di vincere, e abbiamo sbagliato anche un calcio di rigore, potevamo chiuderla prima, però la squadra ha dimostrato determinazione e, come hai detto tu, ha cambiato pelle. Quando c'è da lottare questa squadra lotta, e quando c'è da giocare bene gioca bene. Poi abbiamo visto il gran gol su un'azione corale, un'azione costruita dalla qualità dei nostri attaccanti, perciò per questo mi fa ben sperare. Però questa è una partita che mettiamo subito nel dimenticatoio, perché da domenica abbiamo una trasferta importante e andiamo a cercare di portare a casa i punti che ci servono per arrivare sempre più su. Grazie.
Ecco, queste le parole di Marco Nappi. Spoileriamo, in settimana andremo a fare visita ai biancoverdi, per cui chissà insomma cosa riusciremo a tirare fuori, però insomma è importante che questo cambio di pelle, come ha detto Nappi, della sua squadra, perché effettivamente nel momento del bisogno è uscito fuori anche la parte più sporca e cattiva, insomma, di una squadra che ci aveva abituato negli anni a giocare un gran bel calcio. Passiamo al derby salvezza, quindi torniamo indietro di un giorno, andiamo a rivedere le emozioni di ieri, quindi questo 3-0 importante, molto importante dell'Atletico Uri contro la Costa Orientale Sarda. Andiamo. Pardon, c'è stato un piccolo problemino tecnico, ma insomma il bello della diretta, dicevamo prima dell'importanza anche della vittoria
appunto dell'Atletico Uri contro la Costa Orientale Sarda, una partita che sicuramente non può aver lasciato contento Francesco Loi, che non ha voluto parlare al termine della partita, anzi insomma ha preannunciato una sorta di silenzio stampa prolungato anche per le prossime partite. Vedremo insomma se effettivamente questa decisione poi verrà confermata. Silenzio stampa che sta portando bene in casa Atletico Uri, visto che insomma mister Papa non parla da diverso tempo, però insomma da quando c'è stato il silenzio stampa Atletico Uri, forse anche a livello scaramantico, insomma sta andando bene, per cui anche stavolta il mister non ha parlato, però ha parlato Luca Fiorelli, che il 2005 è il giocatore che ha sbloccato la partita con quel grandissimo incrocio dal limite dell'area. Dichiarazioni abbastanza brevi, ma andiamocele a sentire, insomma, è giusto dare spazio anche ai giovani. Emozioni fortissime, sicuramente. Tutto questo è grazie al gruppo che mi hanno sostenuto e al mister, ovviamente. Dobbiamo solo continuare così, con questa testa e mentalità, e sono sicuro che arriveremo a grandi risultati. Facciamo tutti dal primo all'ultimo che diamo tutto in campo. Io sono solo un pezzettino di quella squadra che ha dato tutto in campo. Siamo entrati con la mentalità di vincere, questo l'abbiamo fatto. Nella discoteca, insomma, del Ninetto Martinez. Le parole di Luca Fiorelli, però insomma effettivamente una bella emozione anche per il giovane centrocampista dell'Atletico Uni, uno del vivaio appunto in casa giallorossa. In casa invece Costa Orientale Sarda non è bastato l'innesto di Filippo Magia, che comunque è pericoloso da quando è entrato nel secondo tempo per i gialloblu. Insomma, prossima partita lo vedremo a breve, nel prossimo cartello, insomma c'è la Casertana, arriva la Casertana a Tertenia, per cui insomma una partita davvero complicata. Andiamo poi anche a parlare chiaramente dell'1-1 dell'Ilva Maddalena, pareggio importante e prezioso per i biancocelesti di Aldo Gardini, che insomma con Ferlicca, una delle rivelazioni di questa stagione, sono riusciti a imporre l'1-1 alla Palmese, terza forza del campionato, che fin qui contro le Sarde aveva fatto sempre benissimo. Insomma, questo 1-1 prezioso che conferma una volta di più come l'Ilva Maddalena sia una squadra pericolosa, una squadra assolutamente ostica per chiunque. Queste le dichiarazioni di Aldo Gardini nel post partita, appunto nella sala stampa dello stadio di Palma Campana. Venivamo da una sconfitta, un pareggio, questa partita era fondamentale, nel senso che era una partita che ci siamo venuti a giocare a viso aperto. Sapevamo che trovavamo una squadra in forma, una squadra che sta facendo molto bene. Sapevamo che era dura, ma alla fine dei 90 minuti secondo me il pareggio è giusto. Alla fine sì, abbiamo avuto qualche occasione, però al primo tempo un po' contratti, al secondo tempo ci siamo un po' sbloccati, ma alla fine secondo me il pareggio è il risultato giusto. Come dico sempre, sfidiamo le altre squadre, guardiamo che possono avere un momento di forma oppure no, però noi cerchiamo sempre di fare il nostro gioco sia in casa che fuori. I ragazzi stanno dando il massimo da sempre e oggi hanno, ripeto, hanno rimesso in piedi questa partita, nel senso giocata giusto il pareggio, ma contro una squadra a mio parere forte che stava facendo molto bene. Ecco, queste le parole di Aldo Gardini. Vi ricordo che domani, insomma, come sempre in zona mista ci sarà l'audio integrale, insomma, della sala stampa, gli highlights di tutte le partite delle squadre sarde. Oggi ovviamente vi abbiamo fatto sentire, proposto un estratto, come sempre, per ovvi motivi di tempo, ma insomma domani ci sarà spazio, come sempre, intorno alle 16:30. Come sempre con il nostro appuntamento con Zona Mista. Prima di tornare con Matteo Cardia a parlare in conclusione di questa puntata di basket, con grande spazio chiaramente alla palla a spicchi, andiamo a vedere il cartello del prossimo turno del girone G, che prevede sfide davvero importanti e probanti per le squadre sarde. Intanto questo è il vecchio prossimo turno. In realtà vediamo un po'. Sempre il bello della diretta, come si diceva prima.
Eccolo qua, ce l'abbiamo, insomma, diciamo prima della sfida che attende la Costa Orientale Sarda di Francesco Loi in casa contro la Casertana. Per quanto riguarda l'Ilva Maddalena, arriva il Portici invece a Monetta, una sfida a salvezza importante da vincere al 100% per i ragazzi di Gardini, per allontanarsi ancora di più dalla zona calda. Per quanto invece riguarda l'Arzachena, arriva la terza sfida di fila in zona playoff, perché i biancoverdi di Nappi andranno a Frascati a giocare appunto la sfida contro la Lupa Frascati, che in questo momento è la quarta forza del girone G. Per quanto riguarda l'Atletico Uri, sfida a dir poco proibitiva, perché loro saranno a Pagani a giocarsela contro la capolista del girone G. Vedremo insomma cosa saprà fare la squadra di Massimiliano Pava, che comunque insomma in questo tipo di partita è sempre venduto carissima la pelle. Le altre partite sono Aprilia Palmese, Cassino Visartena, Real Monterotondo Pomezia, Nola Angri e poi Tivoli Sorrento. 45 e 40 secondi, andiamo a parlare di basket, caro Matteo Cardia, che dovresti essere di nuovo in collegamento con noi. Eccoci qua. Allora, raccontaci un po', prima di andare a parlare di Dinamo Woman e di Esperia, facciamo un aggiornamento flash sulla Dinamo, non solo aggiornamento flash, ma anche dici un po' come sta giocando la squadra di Piero Bucchi. Sì, non so se avete visto per un attimo la mia faccia, ma Dao ha appena fatto davvero una stoppata che sicuramente finirà negli highlights della partita. Dinamo avanti 57-35, siamo a 35 secondi dalla fine del primo tempo. Dinamo che sta giocando molto bene, tanto aggressiva, molto positivo Krusling, molto positivo Benjus fino a questo momento, ma soprattutto Dao sta facendo davvero un'ottima partita, quasi perfetto dal campo, quindi un primo tempo molto positivo per la Dinamo, che dovrà però riuscire a mantenere questo ritmo anche nei secondi 20 minuti di gara. Per quanto riguarda invece quello che è successo, scusa Francesco, vado direttamente a parlare della Dinamo Women, se sei d'accordo. 13ª vittoria in campionato per le ragazze di Antonello Restivo, questa volta in trasferta contro Moncalieri, una finita 65-79, una partita condotta dall'inizio sino alla fine. Le piemontesi solo nell'ultimo quarto hanno provato a ricucire uno strappo che già alla fine del secondo periodo segnava il più 14 per le sassaresi. Libertas che è tornata fino al meno 9 nell'ultimo periodo, però le biancoblù di Antonello Restivo sono state capaci nuovamente di ricacciare indietro la squadra avversaria e prendersi una vittoria che proietta ancora una volta la Dinamo Women nei piani alti della classifica, proprio a conferma di quella che è una stagione si può dire totalmente diversa da quella che sono state le prime due, quindi 2 stagioni di crescita. Quest'anno probabilmente è la stagione della maturità. Sugli scudi soprattutto Gustafsson e Carangelo, autrici entrambe di 21 punti, 18 punti per Holmes, ma insomma un'altra grande prestazione di squadra delle biancoblù. Perfetto, andiamo a parlare anche di Esperia, allora, perché abbiamo anche un'intervista, una breve, 1 minuto circa, intervista a mister Federico Manca, coach dell'Esperia. In 20 secondi, Matte, dici com'è stata la partita. Sì, una partita anche qui iniziata benissimo dall'Esperia Cagliari, che ha battuto la capolista Grottaferrata. Un primo tempo quasi perfetto della squadra guidata da coach Federico Manca, grande protagonista Sanna, che è stato decisivo anche nel finale. Laziali che sono rientrati tra il terzo e l'ultimo periodo. I cagliaritani però sono riusciti a tenere la barra dritta e a portare a casa una nuova vittoria dopo 2 sconfitte consecutive. Ricordiamo ancora, Grottaferrata era capolista in un girone che vede Ferentino, l'altra squadra, l'unica squadra capace di battere l'Esperia in casa, appunto a guidare questo girone. Vittoria davvero importante per l'Esperia anche dal punto di vista sentiamo Federico Manca, 1 minuto, perché insomma è giusto dare spazio anche alla voce del coach. Andiamo. Una vittoria fondamentale perché eravamo reduci da 2 sconfitte consecutive, 2 trasferte consecutive, quindi oggi volevamo assolutamente vincere, nonostante fossimo contro i primi in classifica. Questo poi ha dimostrato comunque la difficoltà della partita. Eravamo pronti ad affrontare esattamente questo tipo di partita, perché all'andata uguale siamo stati sopra di 20 e poi abbiamo perso all'ultimo secondo con loro.
quindi sappiamo il valore della squadra avversaria e oggi siamo stati bravissimi comunque a rimanere con la testa dentro la partita nel momento in cui comunque secondo me non abbiamo neanche sbagliato scelte, diciamo che perché abbiamo preso tanti tiri aperti puliti e siamo stati bravi comunque a trovare alternative e la squadra è stata bravissima a mettere la palla nelle mani di Ludovico Sanna, che in quel momento era quello che con le sue penetrazioni poteva avere la chiave giusta per vincere la partita. Perfetto, siamo in chiusura. Grazie a Marcello Mura in regia, grazie a Matteo Cardia. Appuntamento domani, ore 19, Cagliari Social Arena. Grazie ai telespettatori di Teleregione Live. Buona serata, alla prossima. Sigla. La TechFind si occupa di distribuzione industriale e consulenza tecnica specialistica nei settori chimico e petrolchimico, impianti di produzione energia, impianti alimentari, acquedottistica e depurazione. Nella TechFind troverete un partner esperto e un broker industriale competitivo ed affidabile. La TechFind potrà esservi utile nell'approvvigionamento di filtri, pompe, strumentazione industriale, valvole e in generale di qualsiasi apparecchiatura industriale. TechFind. You search for tech, we find. Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme a Dinicri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dinicri.com.